Aspetta che arrivate vicino a me E' quella macchina a fare il colpo Vai che domani più ti assumo no? Ma si muove un po' me lo mandi eh? Ma si muove un po' me lo mandi Ma si muove un po' me lo mandi Come si muove un po' me lo mandi Si prendiamo il nostro lavoro Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.